Un bersaglio al centro è un caso, ma un bambino non lo sa. E ritenta un'altra volta, resta male se non lo fa. Se ti arrendi al primo colpo, come puoi sapere mai se vicino a me c'è il centro oppure no? Perché un bersaglio al centro non avvisa mai. Tu hai bisogno del tuo tempo, come se il tempo fosse un re che decide chi premiare a discapito di chi come me se sarà se quel fuoco in fondo al cuore, perché un bersaglio al centro non avvisa mai. E la pistola d'acqua, amore, tu puoi sparartela per te. Sì, ti credo che è un momento, ma mi raffreddo di qua e di là. Vai Augusto! C'è bisogno di giocare e se seri anche un po'. Puoi sentirti esperto come un cowboy, ma quel bersaglio al centro non lo c'entri mai. Puoi calcolare un desiderio prima che stella cadente cadrà vittima di te. Come un bambino ignaro e dolce tu sarai, perché un bersaglio al centro non avverte mai. Ma che spettacolo intorno al centro, che vita c'è, ma ogni bambino questa non la vede mai, mai. Come un bambino ignaro e dolce tu sarai, perché un bersaglio al centro non avverte mai. Come un bambino, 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 come Gerrino, Agustino, Copertino, Aidina. Come un bambino, come un bambino, come un bambino, Gerrino, Copertino, Agustino, Pitino. I suoni liberi, amici miei, fratelli nella La musica. grande anima bella Ida Santa Flores.
Stefano Delle Donne, le tastiere, Giovanni Martella, la chitarra, Dario Raganato, basso, Fernando Esposito, batteria, Gerardo Lisi. Grazie. Anima Bella, Aida Satta Flores. Grazie, grazie a voi. Lui mi chiama già dallo space, dal Facebook, Anima Bella. Anima comincia per A. Bella per B, mi mancava copertino, oltre a mia mamma che è di Catania. Io mi sto divertendo, spero anche voi, vabbè.